il senno perduto una sera mentre guardavo la luna piena la implorai di ascoltare la mia preghiera così vera così fiera e mi rispose con aria serena credo tu abbia perso la testa erravo intorno al mondo come un vagabondo alla ricerca del mio senno perduto per ritrovarlo volai con un ipogrifo fino alla luna ma in vano in un altro luogo in un altro momento tu mi stavi accanto io ti stavo seguendo in un altro spazio in un altro universo tu mi stavi cercando mentre io ti stavo perdendo oh penso tu abbia perso la testa per me oh penso tu abbia perso la testa per me vorrei sapere dove va a finire la luna dove sorge il sole e finiscono le piogge vorrei sapere se sei triste come me a non poterci mai incontrare su quel pianeta che non c'è oh forse tu hai perso la testa per me oh penso tu hai perso la testa per me ma io sono convinto che dall'altra parte del mondo tu stai guardando le stelle proprio come me e che i tuoi sogni restino puri e che il tuo cuore resti puro sempre sempre